Un sacco di gente va a fare la lente Sì, tutto e dopo Sì, tutto e dopo Non riuscirà a fare la lente Non riuscirà a fare la lente Ma non riuscirà a fare la lente Non riuscirà a fare la lente Ok, silenzio Dove ho spiegato Il mio cittadino Il mio cittadino Il mio cittadino che ho meditato a lungo che situs est feto e cumus autoneterni quem non te amm e pausis adesso traducete e andate a vedere no auguri a tutti is no fool is like is like is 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 gonna guin is Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 S in the year 2000 the resolution do you want to stop drinking no, forget that I want to stop working stop working is good working I want to stop drinking I want to stop drinking I want to stop smoking I want to stop smoking and I want to lot of money this is good and what can I do with that money? oh, just have fun you're gonna have a drink here again a couple of new tents new tents live here in in Basa California you have money to do the operation and start drinking beer it's not right you're not drinking beer with us yeah, right this is our solution next millennium next millennium make up, make up maiana sentita cosa vu allora voglio vorrei per me i miei amici i miei cari e vorrei tutti gli avvocati del mondo sterminati di me grazie grazie e la in tutto il mondo sterminati come moschi una razza per volta cinzia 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 no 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 cinzia che fai per cinzia un bar con andrea to oh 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 niente la distruzione di comunisti che avanti tutti i politici al mondo la comunista strage la mia prima risoluzione è la farina risoluzione è la farina teach more no and for more especially from the staminini we won't do apocalypse tonight the grand nini this and Senti, è per rotte le minuzioni del giorno. Non riesco a tenere la camera. Che è successo? Fisce solo metà di niente. Anche... Come do you say, uh... You're asking me? It's a bitch project. It's that we don't kill and we leave here. Pace amor. Do the game. No, every next year. Screw it. I have some emergency kit for the boat. It's our fireworks for me, babe. Don't... Caro. Hey. We're still waiting for you to make that late entrance. I know you're coming. Ten minutes you have. All right, come on. Are you coming or what? Jesus. You can only make us... All right, well... I guess ten minutes, it looks like you're not going to make it, so... I hope you have a great time on the other side. All right? Cool. All right. We're regular. Regular. Regular milan? Milan. Stupid. Hey, pod. Major. Ma camera. I read. I didn't apare. In close. Sì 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 Ciao Carolina! Ciao Carolina! no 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti